Grazie a tutti e tanta felicità anche a quelli che sono meno fortunati. Grazie a tutti e vi auguro di essere in salute e auguri di buon anno. Buon anno, tanta felicità e serenità. Ciao. Auguri di buon anno a tutti. Tanti auguri di buon anno a tutti. Buon 2009. Tanti auguri a tutti. Buon anno a tutti. Anzi, posso fare anche un auguri in lingua mia. Sua vitineria di mie nant. Un bacio a tutti. Buon anno a quelli che non hanno possibilità. E auguro a loro di esprimere quello che vogliono. Ciao. Auguri di buon anno a tutti. Noi che frequentiamo questa bella casa dell'Oano. C'è un bacio di buon anno a tutti. Auguri di buon anno a noi. E a tutti e a tutta la casa. E a tutti voi, a quelli che stanno urlato in là, ai presenti. Che sia un anno pieno di felicità, pace e amore. E tanto lavoro.